a prendi lo scudo amico guarda un po' quello che brutto coglione muoio qua Mimì dammi le armi zazzone uff non voglio fare quello pazzo che so grebo comunque io ho un bel sto zocco uff dai che c'ho caricatore da povero cazzo ma va a cagare va vi siete uccisi vi siete che cretini vi siete uccisi veramente per non farvi ammazzare la Mimì c'è un'altra gente c'è un'altra gente si dammi un attimo andiamoci il nostro l'abbiamo fatto eccoli qua guarda che zazzone guarda guarda la cosa giusta da fare sarebbe camperare ma mi sta annoiando uff amico no ok non siamo sulla verga da qua eh mi sa uuuuuh metterla a casa vai puttanona buona buona no me ne vado a casa anche io tra un po' oh oh l'urianima sto zoccolone oh Noi che non riarimava, fate qualcosa, non ci credo, l'avevo rialzato pure, vai, madre di dio, cazzo Questo perché la squadra si fa sempre la grattata, cavolo, dov'è l'altra sta cazzo di loba? Adesso ci buio per questa puta qua Dai loba, porca puta, dai, che ci pensano a morire così, porca puttana di merda Ma porca puta, dai, cazzo, che l'ha pure animato e l'ha trattato su, guarda come giocava male ogni volta con voi Ti cacchi pure addosso, cazzo Madonna, guarda che partita buttata male con questa qua Oddio, mi viene da piangere, cazzo Madonna, mi viene proprio da piangere, ormai abbiamo perso, che cazzo viene a fare adesso, dai, non va a cacare, vai Porca puttana, che squadra di incoglionito, ogni volta abbiamo sto cazzo di brogando, ha fatto qualcosa, cavolo Come buttò una partita così, cazzo, lazzatami, guarda sta zoccola, madonna Madonna, che partita buttata con questo coglione, cavolo, mi fa sempre incazzare e giocare con sti Pinocchi Ma non sa di fare un cazzo Allora, aaptona, regalare e giocare con sti Pinocchi Ma non sa di fare un cazzo Grazie a tutti